Buongiorno a tutti ragazzi Buongiorno a tutti ragazzi Buongiorno a tutti ragazzi Non ho voglia di Ah già vi eravate dimenticati Dell'ultimo episodio giusto L'abbiamo staccato la testa a zio Elio Quindi lo chiesto ma sei solare Sì guarda guardo quanto sono solare Madonna Sei una lampada Non si vede una tega Grazie gioco grazie Aspettate Abbiamo distrutto Abbiamo distrutto dei vasi con la luce Vi rendete conto Non esiste una legge Non esiste una legge fisica che possa spiegare E qua non vedo niente Quindi sono costretto ad andare davanti così Ma vedi che il fuoco Delle spade fa un minimo Lo sto picchiando Ma non so cosa sto picchiando Ah ok è morto è morto è morto Aspettate Ora si vede meglio E non si vede più un cazzo Secondo Oh L'unica volta che si rende utile sta mossa Morto? Eh sta micchia che muore Eh sei morto Adesso muore anche te per solidarietà Oh siamo usciti Finalmente che palle stare nel buio E qua Ah ancora Pandora mi sembra Sì non posso aiutarti Ah è vero Mi fidi di te Ma non potresti fidare di qualcun altro Tutti di me devono fidarsi Grato lo so che è una brutta vita Deve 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 uccidere Solamente un dio Uno solo Ma prima che arrivi lui Ci sono tutti gli altri Ma dai Ma lasciatemi Lasciatemi passare Sapete che morite già Bel posticino Vaso Oh finiti Oh la rapia Secondo il vaso Sì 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 Va bene Ti puoi lamentare finché vuoi Dov'è E Voila Catroia Dove sono finito? È normale Ma c'è È normale Questa zona qua Ditemi di sì Ditemi di sì Ah ok Aspetta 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 Oh ah ok Normale Non ho pensato Pensavo di essere morto Veramente Altri vasi No Qua ci sono gli stronzi Ma sti qua Sono bastardissimi Vanno sotto terra Ma proprio Quelli là Là Sono Il male incarnato Vieni qua Vieni qua Aspetta Salto E poi E poi gli faccio L'altra presa In aria Guarda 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 Aspetta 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 Oh No Vieni fuori No vieni fuori da lì Talpa di merda Altra prela Su sto figlio Di buona donna Anche se ho qualche dubbio Che sia nato una donna Sta roba Quello là dietro Che Fa lo spettatore Vieni là Vieni fuori Sti pezzi Di pezzenti Gli odio sti cosi Gli odio Perché sono Sono forti E Presa Ora Ho fatto No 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 La presa buona La presa buona C'era una bella presa Dov'è? Eccola qua Ecco qui Questa mi è piaciuta Però ho preso meno sfere Peccato Anche se lo fai Però nell'uno Se lo facevi con la presa Che era difficile Faglielo con la presa Ottenevi più sfere Qua invece Ne otteni meno Quanti Quanti basi ci sono? Pochi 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 Non ho subito danno Attenzione Non me li aspettavo Eh Già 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 No Ok Ok Ho perso Tutta la vita In subito Ho perso Tutta la vita In due colpi No sta qua Vaffanculo Ah Eh Ce l'ho fatta Eh Però ho buttato via Quella di fuoco Vado avanti Vado avanti A prese Si sta sicuro Che si vince Oh Ah ce l'ho fatta Ci sono che gli altri Ah Sei venuto fuori dalla terra Senza che te lo chiedessi Bravo Brava persona Crepi Ah Ha morto Tu No Torna qua Torna qua Attaccare alle spalle Sei un vero Vergognati Quella di fuoco Quella di fuoco L'ho buttato giù Che brutto Sta fermo te Aspetto solo di dartele Oh No Un altro Sta fermo Oh E sto qua Ti faccio solo riprese Perché se no Quello di là Che mi guarda Mentre ammazzo I suoi compagnati Non me l'aspettavo E che mentre saltavo Mi ha preso Sto bastergone qua Vediamo se riesco Butarlo giù No Altra presa Andate così Di presa Ah E' morto Andato sotto Nero sotto E' sott'acqua Andato giù Di qua posso Bene Mi dimentico Di avere la magia Sempre Ricarichiamoci La vita Di nuovo E' per fortuna Che l'ho usato Prima Oh Vita E ora siamo Ful vita Di nuovo Qui c'è un salvataggio Perché Ah Qua dobbiamo usare Le ali Se non sbaglio Se non sbaglio Le tre sfere Che sono sempre Ben accettate Ben accette Niente Girate intorno Non uso le ali Non uso le ali Non uso Vabbè Non c'è più nulla Via Ora si vola Che figata L'unico problema E' che non dobbiamo Prendere Non dobbiamo prendere Quello che ci arriva Adosso Tipo quello Fin qua Tutto facile E' tutto facile Un cavolo Su Giù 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 Eh Più Diventa più difficile Non è tutto così Ecco qua Ci cadono Ah no E' fermo Mi sembrava che mi cadessero Le tre di addosso Per fortuna Non è così Ma sì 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 Mi cadono i triti Eh non me ne ero Accorto E' qui che incontriamo Che gigante No Ah Due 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 Se prendi due ostacoli Sei morto Ah qua sta andando da so Ah qua c'è anche il titano Eh tra tutti quelli che vede Prende me Che pezzo di merda E ora C'è Ora che voi dovete accecato Pezzo di merda Eh ciao Sì sì Salutami Salutami Ciao Se non sbaglio Ah qua qua Teniamoci A livello normale Però dobbiamo fare in fretta Che una roba mi crolla Sotto i piedi Non vado neanche Se mi cadono Una roba in testa Dalla sopra Ah se l'abbiamo fatta Senza prendere un trito No No E va bene Ma sti cosi mi seguono Ah Ah non vado neanche tantissimo danno Pensavo mi togliessero tutta la via No sul serio Potevi aggrapparti trenta volte Ah ricomincio da qui Bene Pensavo Pensavo molto di peggio E di nuovo sulla rete Lo c'è Veloce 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 Fatto Giù Eh vabbè qua Ho fatto anche un coglione Però eh L'ommetto Mi stava arrivando in testa Al meter No era uno sbagliato Non è un chart Non è Perché è andato giù Perché è andato giù Perché è andato giù Maledetto te Eh mancato Mancato Molla Ci arriva adesso Il meteore in testa Si L'ho visto Oh Un altro Ora qui si fa un po' più difficile la cosa Sinistra Sinistra Fatto Ora Destra Destra E devi stare a te No che mi teoretica Ma è stavo controllando una cosa Intanto mi è saldata la registrazione Sì Destra Destra Fatto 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 Ce l'abbiamo così fatta Quanto manca alla fine Ah mi sa che siamo arrivati Oh Vi ricordate Cosa vi dicevo della polvera d'oro Che ci sono i proziari forti Piume di finisce Due in un episodio E' un record Oh E torniamo su Qualcosa la prendiamo Perché Io Io leggo il futuro Ce ne Ne prendiamo una in testa No Eh si E' un mezzo Matrix Però Però Tutto sommato E' anche Anche facile Perché non è come prima Che Ne trovi due Eh no No cazzo Qua è difficile Qua difficile Devi guardare dove si spaccano I co Qua So Sì sì Vabbè Qui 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 potevate anche fare A meno di darmi il danno Come ho fatto a schivarli Scusate No mi sono Ah quasi muovo Qua Qua si muovevano Non si capiva Un cazzo Potevate anche Non darmi il danno Ecco Sì Qua è facile Perché devi evitare le travi Ma dopo tutto sono messe in modo Che le puoi schivare Anche abbastanza facilmente Guardate Non mi sto sforzando Sembra difficile Ma non lo è Testa di cazzo Bravo Sembra difficile Ma non lo è Cheat Cheat due secondi fa Cerchiamo di Stavo ancora pensando A A prima Che Che Potevano fare A meno di darmi il danno Si va così Così Su Giù Dov'è Ecco qua Dove si spaccavano le robe E per poco mi arrivava in testa Eh qua Qua sotto mi dava il danno L'avevo Mancato di nulla Quella volta lì Questo non capi Eh ditemi voi come fare a schivarvi Senza prenderli No Eh sì Se stessero fermi una cosa Ma no Sti qua vanno su Giù Dessa sinistra Ah mi sa che è finito qua Perché non ci sono più detriti E non posso più controllare il personaggio Quindi Vuol dire che sono finiti i detriti E siamo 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 Ah nel raperinto Che figata Siamo tipo a metà gioco Aspetta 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 Non mi ricordo Non mi ricordo dove siamo Siamo a metà gioco No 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 Un po' più indietro Oh Felice atterraggio Che bel posticino Per andare in vacanza Non credete Se ci facessero le camere Farebbero soldo Ogni manetta Robi Oh no Eccolo Ah qui dobbiamo sistemare Col di minotavolo Per l'energia Mi ricordo che è l'energia Cubi che si spostano Alla minecraft Se la facciamo Se facciamo soldare No No Oh si Oh qua vedo Cubi che si spostano Ma io non posso fare nulla Devo aspettare ancora tanto Oh che bello Che vedere da sopra Sembra quasi un Un mobba Guarda Comandi Kratos Così Ma manca tanto Oh Ci siamo attaccati A Di altri cubi Come prima Solo che qui Solo che Ah Allora Ci ha sganciati Andiamo avanti Indietro Qua torniamo E qua dove si va Di qua Qua si gira Fatto Ora sblocchiamo I rovi di nuovo E l'ennesimo Cubo che si sposta Aspettate Abbiate pazienza Ora dovranno Assemblarsi Migliaia Di cose Che noia Ah no Sono saliti i nemici C'è un po' meno noia Adesso Oh Che bello Che bello Prendere un corpo In fiamme E usarlo come A rete Ci sono Ah Eccoli qua Fuori dal mio cubo Fuori Tu sei da solo Quindi posso anche Uccidere tanti a mani nude Esatto Ah no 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 Adesso vi butto fuori Tutti dal mio cubo Tu per primo Tu per secondo E tu per Che bug era Scusate Il corpo era fuori dal cubo Io stavo No Minotauri No Fili di trolla Eh qua Prevedili Non spaccate il mio cubo Test di ca Eccomi li prevedo Ah già Precce Precce La magia No fuori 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 Ah già No Non potevo pararla Non rompete il mio cubo Mi serve per andare in giro No Voleva No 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 Tu Cosa cazzo Oh me lo sto spaccando Ah no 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 Pensavo mi avesse fatto Bravo Usa la mossa sbagliata Al momento ho sbagliato Non capisco nulla Perché sono Se forse Se la visuale Forse è un po' più vicina Un secondo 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 Ah giusto Questo qua è diverso E Aia O fallo su di me Questo qua Non sul mio cubo Dai Dai Aia ho rischiato Ah se lo colpite troppe volte Mentre sta parando Vivere Spinge Che ne so Oh Ti sono servite le frecce Ora ti giro un po' il collo E ti giro Andi 90 gradi Intento Basta nemici Basta nemici Ah giusto Maddio Ah questi qua non mirano Il cubo non mirano Ma E pensare che tipo Tempo fa Era leggermente danneggiato E pensavo Cazzo Ora si spacca Guardate come è adesso E regge ancora Spero che non arrivino Altri Notauri Sì sì Vai anche te Ti prego No E uno E due E tre Che cavolo Ho fatto uno sterminio E basta nemici Giusto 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 L'anello Io non so come va a reggere Anco No No Venite su di me Ah già Che volo Che ho fatto Frecce Volontà divina Oh oh No No Tu sto cazzo Che ci vai lì Venite da me Venite da me No No Voi non colpite La mia Proprietà E non vedo un cazzo Ricoperto da Fuori uno Aha Giro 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 collo Casca Il Corpo Bello Questa è stata La cosa più stupida Che potevo dire E finalmente Mi sono reso conto Di avere anche la magia Prendi fuoco E muori Per il bene Non potevi volare giù Prima che magari Ha un Un cerbero Ai Dove stanno andando Dove stanno andando Per fortuna Pensavo che andassero al Oh adesso Si che mi diverto io Adesso si che mi diverto Puttane No Che schifo Comitare il fuoco Quanto è bello Comitare il fuoco Sveglia Lancia fiamme Charizard Lancia fiamme Aha Ah Ah no è morto No beh Fa niente Sei stato un bravo cane Fino a questo momento Quando mi hai abbandonato Nel momento del bisogno Eh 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 Cattivo Minotauro Non si Minotauro donato Non si guarda in bocca Capito Dove stai andando Torna qui Ma perché i minotauri Di prima non potevo Operarli Questi così Scusa Ah Quanto Da 1 a 10 Quanto vuole rompermi la catena 11 Finiti Basta Minotauri Basta Creature Strane Perché non mi raggi più la catena Ormai Oh Ce l'abbiamo fatta Aspettate Che magari c'è della polvere d'oro Come in giro E quel Ti ha quel gay lì Con i capelli I capelli tutti luminescenti Eh Sì Ah Hermes Perché devi essere sempre feroce in tutti i giochi Dio caduto Mortale maledetto Fantasma di Sparta E commesso del McDonald's Distruttore di Draghi Dopo Non provi a prendermi perché sai che non ci riusci Ma va cagare Se solo volessi ti ritroveresti Ti terremoto gli schiaffi Io invece Ma vaffanculo Allora questo è il personaggio che tutti vorrebbero Tremotire nel peggiore dei modi E infatti così succede quando lo ammazziamo Hai finito di pericolarmi così posso venire a prenderti Mai imparerai Mai cambierai Kratos lo stolto che uccide i tuoi cari Kratos lo stolto tramortali e dei Per sempre sciagurare Allora da 1 a 10 Votate il Votate il episodio Mettete Hashtag Fuori Hermes Così quando lo ucciderò sarete sicuri che Verrà tramortito Ok finito finito finalmente Oh che palla è quel trocetto Ora mi tocca salire tutta la catena Che brutta gentaglia Dai Vai su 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 Oh Un altro po' Dai che ce la facciamo Dai che ce la facciamo Quanto manca ancora Quando manca Sto premendo da sui che da non so quanto tempo Quanto tempo è passato da quando abbiamo scalato Questo qua è l'inizio del gioco Ancora Qua ci sono le acque che ben trovata l'inizio del gioco Che palla andrà su E io non Io vado su a salti perché Se no non ci arriviamo più Se no fine episodio ho già fatto Oh Una volta ero caduto giù dalla catena E mi sono aggrappato a culo così Oh la fiamma dell'Olimpo che bello Sai che bel barbacchio che ci sta qui? Ah il vaso di Pandora Quello dall'inizio Dell'Ur E adesso Sai che non puoi toccare la testa di Questo bravo Ma scusa Ma avevo già aperto il vaso di Pandora Perché è ancora lì? Perché? Sì Ah un potere ancora più grande E perché non l'ho usato per Perché non l'ho usato per uccidere Ares? Sì è bastato l'altro ma Presta sicuro Ok E dunque cosa ha fatto? E ha forgiato il vaso di Pandora Bravo artigiano Bravo Allora non è totalmente inutile Quello svecchiaccio lì che Tipo un antivirus Tipo Ok Qui se avete visto come l'ha ucciso Magari fosse stato così facile Va bene Ma la fiamma è letale Scusa ma se aveste Ma se scusa Niente Niente Ma non potevano l'idea di uccidere Ares E gli stiamo così tanto sulle palle Che neanche sto a me Va bene Abbiamo finito di fare discorsi da telenovela Abbiamo finito Girate girate Polvere d'oro everywhere Niente Niente Questa porta è bloccata Qui si legge qualcosa Adesso devo leggere per voi Oratore e Nichiris A rapporto Giudici di Ade Nelle mani dei giudici di Ade Giace il destino dell'Olimpo Perché Poiché Sono loro che controllano Le grandi catene Determinano il suo rilascio Ok Pulito Questa è la catena dell'equilibrio Mi sembra Sì Leggiamo Equilibrio di potere Le muse guidano le anime nella vita I tre giudici nella morte E nel reame tra di essi La chiave della fiamma Guida l'equilibrio del potere Capito o nulla Quale? Dai sbloccami La fiamma dell'Olimpo Qua ci siamo arrivati La morte attende Colui che tocca la fiamma Dio o mortale Eppure tale potere Impalidisce di fronte a quello Rechiuso al suo interno E la madò Davvero? Ma cosa può simularlo Quel potere? Ecco ora mi tocca fare il No non ti seguo Perché mi sei sulle palle Quindi non mi spreco Nemmeno di inseguirti Mi seguo dopo Prima voglio leggermi tutti i quadri Letto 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 Non ho voglia di leggerlo Ah questi qua Dai Dai che voglio acculturarmi sul gioco Le muse In musica saranno rivelate verità nascoste a coloro che desiderano ascoltarle Unisciti al coro delle muse e solleva il fardello dell'Olimpo Bene Quindi devo cantare con loro Va bene Ruota del fardello Sottoposta al peso dell'Olimpo La ruota del fardello non si muove facilmente E richiede un grande sacrificio per liberare il cuore del labirinto Andiamo a spostare tutto l'Olimpo Ma quindi quando diceva di rovesciare l'Olimpo Gaia Intendeva proprio fisicamente Cuore del labirinto Nel cuore del labirinto batte una passione abbastanza grande Da spegnere persino la fiamma dell'Olimpo E rivelare il potere Che già c'è al suo interno Ma se può spegnere la fiamma Vuol dire che è più forte della fiamma E se la fiamma può uccidere anche un dio Possiamo usare Pandora per uccidere Zeus Oh è semplice la logica scusate Che è qua? Ghiaccio? Sì pezzi di ghiaccio E occhio di gorgone No gorgone, gorgone non si può sentire dai Non si può sentire Prendiamo tutte le sfere necessarie al nostro potenziamento E possiamo andarcene Aspettate Sì sì sono finite Scusa ma che io abbia staccato la testa a Elio E che abbia ucciso Ade Non lo spaventa minimamente Erme Scusa Sì sì procetto vieni qua Vieni qua Brutto Infame Eh cazzeggia cazzeggia Fortuna Ma va a cagare che sarò più vecchio di te Eh sì no E ho sempre vinto tutte le battaglie Forse quella con i barbari ho sbagliato No Nessuno ha mai pensato di andare di qua giusto Guardate cosa c'è Sfere Sfere E ancora sfere Qui Dopo Prima prendo lo spare Dopo leggo Eh sì Ho sempre Sprofondato nel caos L'umanità ha pagato a gero prezzo la morte di Posidone, Ade e Elio Questa qua è un normalissimo giorno di estate Vuoi andare in spiaggia ma fuori c'è questo Ok e possiamo andare a seguire Ermes Ermes Sì sì Adesso arrivo e aspettami lì Aspettami Aspettami lì ho detto So come si scende rapidamente da un Eeeh sto arrivando Giù Ancora un po' più giù Non so Prendere per il culo Un dio della guerra Mai farlo L'avevo così preso E intanto è lì che mi aspetta Avanti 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 Come è fatto un ponte a grollare così Fottetevi Solo io devo vivere Non vuoi Su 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 Sta arrivando il fuoco Sta arrivando il fuoco Sta arrivando il fuoco Così fatto Oh ci sono arrivato Elevate Eleviti Oh Su Dai che se l'hai così fatto Sì ma è lì che mi aspetta Qua proprio come un Un piccolo infame Vada se avessi un po' di pazienza Sare già arrivato da te Bravi gli architetti a fare queste statue Per curatore Ma Ce la fai? Ah dovevo lasciarmi cadere Quasi spartano Ma devi fare di meglio Quando ti ammazzerò Vediamo che rive Aggrappato per miracolo Eccolo Oh ma guardalo Niente Cercava di Non Prenditi un tuo soldato Prenditi un tuo soldato Per fare sfere Oh No E sono salvo Ah è un stato di Atene Che peccato che sia morta Peccato peccato Ma egli è aggrappato Per No E lì è aggrappato Perché ha sbagliato una mossa O è lì è aggrappato Perché mi sta prendendo per Pigro mortale Io Parla il E Adesso arrivo Oh Il volo più Un meteorente Mi arriva Ma ti vuoi fermare Oh no No sta fermo un secondo Ma come che ti potevi aggrappare Sei volte Eh Ha interrotto La dinamicità Dell'azione Bruttissima cosa da fare Adesso sto Ecco Ovviamente la sua parte Non crolla La mia si Aspettami il bar Ci vediamo al bar Ok Andiamo al bar No All'acqua Aspetta Un altro po' Adesso cerco tutte le C'era vicino Ma Non è una scusa valida Aspetta Non posso Se riesco a ucciderli Con la luce E Oh Ah si posso ucciderli Con la luce Posso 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 E andremo avanti Con la luce No Mi ha preso il cane Mi ha preso Sta fermo E uno Anche tu Sta fermo Maledetti Sti cani Non fare tanto Lo spain Do arpe di merda Questo è debole Ed è nato Porto Quanto odio Le arpe che sono Quasi Invencibili In aria C'è un Un coso Della vita Si E che ne diamo Poca adesso Tutti gli umani Sono Tutti i civili Sono morti Dobbiamo solo Andare da quella parte Il personaggio Più odiato Del gioco Già E' lui Guardalo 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 Come ti prende Per Dammi un minuto Dammi un minuto Come è fatto A coerre così veloce Su una corda Aspetta Dai Aspettami Aspettami Vediamo Aspetta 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 Vediamo un po' Se ti piace Un sasso In faccia Un sasso gigante In faccia Oh Dai Ora Ti va bene Questo No ho sbagliato Cazzeggiatore Di merda Ho sbagliato A premere il pulsante Refacciamo Ora Cerchio Ah dovevo Come dire Dovevo Dovevo prendermi Al sasso Come è fatto Ridio Ora bastardo Dai che vengo A prendermi Peccato per la statua Che Non andava bene È morto Sì O no Spero di sì Aspetta Qui c'era un oggetto Moneta di Hermes Benissimo Abbiamo anche la moneta di Hermes Adesso In pratica Lo otteniamo dopo Che un dio è morto Quindi Credo sia morto O no No qua c'è una scia di sangue Quindi non è assolutamente morto Assolutamente Sto arrivando Sì sì Fai bene lì Ad aspettarmi Quante volte Devo dirti Che non sono un mortale Ma sono Un Ma come no Ma che è Ah qua dobbiamo Qua dobbiamo stare attenti Che è velocissimo Oh Male Qua dobbiamo fare Un colpetto alla volta Perché vedete Che può farci Può farci tanti danni Eh ci fa Ci fa fare il giro Vieni qua Vieni qua Sta fermo Ecco Che epic fail Ma perché non riesce a salire Scusate No Danni danni Guarda quanti danni ci fa Dai girati Girati Torna qui Oh oh Danno Voleva Voleva lui Non ti arrendi mai E fermati Sta fermati Eh Eh si è reso Si è reso Oh oh Senti i danni Che ti arrivano Senti Senti Ti senti Ti senti Ti senti Credo che stia Per morire adesso La più grande cazzata Mai sentito Sei tre volte Più veloce di me Ti sembra Ti questo qua Ti sembra ideale Io so già Cosa sta pensando Un Kratos Sta pensando Ora che ve lo uccido Cosa posso fregargli Ah gli stivali Giusto Possiamo trovare Gli stivali Che è veloce Tanto Kratos Che è veloce Possiamo essere veloci Come lui Ma gliene è fregato Qualcosa di quello Che ha detto Per voi Una gamba è andata Ora per farlo soffire Come giustamente Merita Sto pezzo di merda Piano piano Vedi che ti arriva Si sta per arrivare Una spadata Veramente gattiva Lo sai Si cerchi Cerchi Cerchio Ok che lo voglio Per fuori Adesso Cusciotto di Hermes In tutte le macellerie Perché è diventato Un cazzo di zombie Ora Perde Perde Insetti Insetti Quindi Ora credo che Mandi malattie In tutto il mondo Se non sbaglio No Non sbaglio Non sbaglio Oppure Sono tutti gli strelli Ecco Il suo cadavere è sparito È stato Era Era un insetto Di merda Di solito Gli insetti Stavano solo a merda Quindi lui era Merda Che fighe Gli stivali Yeah Marca Che marca È Gucci Anche una zanzara Sulla spalla Di classe Forniscono Un dono Dell'agilità Si va bene Non è che Non è che Vabbè Si non posso Ammazzare Uno così Vabbè Me ne frega Niente Io li ammazzo Come voglio Ma qualcuno Li ha mai usati Per uccidere Qualcuno Questi No Non ancora Questo è mezzo Questo è mezzo Mordo E quello Era già morto Ah Si può correre Super rimuri Con questi Stivali Alla moda Belli Su Salvataggio Ok Si Ora che abbiamo Ucciso anche Hermes Credo siete contenti Perché a me Stavo sulle palle Già dall'inizio Voi non lo so Ma va bene Spero vi sia piaciuto Perché sono caduto Andiamo su Spero vi sia piaciuto Il video E Continuate a seguirci Per i prossimi Episodi Di questo E tanti altri giochi Ciao a tutti